La strada c'è una via sola. La casa mia è arrivata senza. E' la prima l'ultima. E che faccia ti dico? Si andava a fare i miei compagni a me. A chi aspetti? Ti togli il pensiero. Io conosco uno molto bravo. Senza volete. Camanana, camanana. Ma tu vai rindo di cani. Annalza all'altarino, la maronna delle cose. La affrontai a così. C'ha già fatto? Tu sei tutto. Sai pure perché mi trovi rindo boccata. C'ha già fatto? Ma essa zitta non rispondeva. E a cui si fa? Io vengo. Chiudo un pate e c'è gente da credere. Sto parlando con te e risponde. E i figli e i suoi figli. Maggelaia. Romanetta così ferma. Forse si ma votava. Ma va realista capitando che mia voce. Arriva da casa con un barco aperto. Non capri. Sa coppa la finestra. Ma pensai? E perché proprio a chi sto momento? Che non sava gente di pantaniera. E sta adesso? E' stata maronna. Se li sta affrontata per te ha voluto parlare. Ma allora maronna può parlare se sei avvenuta. E quando mi hanno detto ti togli il pensiero. E' stata pure essa la marita. Promete era un luogo. E non sa se si fu io. o a marona del rosa che facette cagava a cossi i figli soffigli e giurai a marona del rosa o a marona del rosa Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.